안녕하세요. 반갑습니다. 백양사 전진하면서 사찰 음식으로 소통하고 공유하고 있는 정관 스님입니다. 음식이라는 것은 법답게 이치에 맞게끔 하는 게 요리입니다. 그래서 그 식재료가 가지고 있는 온전한 본질을 알아서 그 식재료의 맛과 향을 충분히 끄집어내는 그 마음을 함께 합니다. 나는 어디에서 왔는지 who-am-I를 같이 해서 자기 인연을 쫓아가는 깨달음으로 가는 것이 수행입니다. 근데 음식도 마찬가지로 그 자기의 음식 식재료가 갖고 있는 본질을 우리는 어떻게 자랐고 어떻게 해서 꽃이 피었고 열매가 맺었고 하는 것을 충분히 알아야 합니다. 그래서 음식을 만들 때는 식재료와 내가 하나가 돼서 모라의 gen지, 하나의 그 완성된 음식 찾아갈 때 무에서 유를 창조해서 다시 순환시켜주는 그러한 생각으로 음식을 하고 있습니다. Volentieri, mi chiamo Pietro Lehmann, sono di origini svizzere e molti anni fa sono diventato vegetariano e di conseguenza ho aperto questo ristorante Il Gioia di Milano con l'intento di portare una cucina gourmet, gastronomica, golosa a tutte le persone in modo tale da avvicinarle al mondo dei vegetali, ma anche un cambiamento dell'alimentazione. L'essenza della mia cucina è una cucina zen all'occidentale, nel senso che io ho colto la purezza della cucina zen, quindi dei monasteri, dove l'elemento naturale viene portato all'ospite, viene trasformato senza denaturarne l'essenza. Quindi la mela rimane mela, la rapa rimane rapa, il carciofo rimane carciofo, rendendolo ancora più importante. Quindi nella mia cucina io rafforzo i gusti, rafforzo l'estetica, rafforzo i colori, unendo poi quella che è una logica molto orientale, che è quella dei 5 gusti, che sono i fondamenti della salute ma anche dell'equilibrio. Quindi io non mi limito ad utilizzarne pochi, ma li utilizzo tutti e 5 assieme, creando un'armonia a tutto tondo, ma che rende l'ospite appagato e vicino alla natura. Il mio intento è quello di portare le persone a riconciliarsi con l'essenza della natura, perché noi siamo l'essenza della natura e se ci colleghiamo con essa stiamo bene e siamo felici. 레몬 셰프는 채식을 해서 비건 레스토랑이라고 들었습니다. 그래 와서 만나서 음식을 서로가 주고받고 교류하고 이렇게 봤을 때에 종교가 같다 할까? 레몬 셰프는 힌두이즘이지만 저는 불교입니다. 그런데 종교적인 어떠한 이념과 사상으로서 채식을 해야 되겠다는 생각이 공통점이라 생각했습니다. 그런데 레몬 셰프님도 이 채식을 함으로 인해서 자기의 자아를 발견하고 자기를 찾아가는 인연을 주지 않나, 이렇게 해서 같이 이 대화하는 가운데에 마음이 함께 이루어졌습니다. 서양에서는 12달이요. 동양에는 24절기로 인해서 자연의 텃밭에다가 토지 위에 씨앗을 뿌리거나 모종을 해서 농사를 짓습니다. 농사를 짓는 것은 3월달에 씨앗을 뿌리면 5월, 6월, 7월, 8월, 9월, 10월까지만 사람이 직접 농사 짓는 거에 서로 교감한 것을 음식을 하고 3, 4, 5월은 자연을 이용해서 자연을 의지해서 나오는 식재료를 가지고 제철에 나물이 나오면 나물을 삶고 나뭇잎이 나오면 나뭇잎을 장같이 담고 또 부각을 만들고 이렇게 해서 각가지 음식과 식재료를 1년 내내 보관과 관리와 또 농사를 지어서 직접 하기도 합니다. 나머지 정말 내가 농사 지을 수 없는 것,
긴 뿌리 음식이나 특수한 작물은 오일장이나 그 농부들하고 같이 직거래를 하고 있습니다. 그래서 모든 식재료와 이런 거는 저희의 손끝을 다 거쳐서 나온 겁니다. Oggi un gran numero di giovani sta diventando vegetariano, lo fanno però se c'è qualità. Il Joy è un luogo di qualità dove tutto è biologico, tutto viene da contadini amici oppure raccolto in natura e lo doniamo ai nostri ospiti. Il piatto che ho proposto alla monaca è di Non solo pane vive l'uomo. Tutti i miei piatti hanno un titolo che è legato a un'evocazione, in questo caso è una frase biblica dove si stimolano le persone a cercare non solamente il cibo ma anche il cibo spirituale, quindi il pane è importante ma non solo questo. Il cibo apparentemente ha una dimensione solo materiale, quindi per nutrire il corpo, ma in realtà anche una dimensione profonda legata al nostro essere, al nostro divenire. Oggi l'illustre monaca è venuta da me, quindi ho voluto preparargli un piatto che è proprio vicino a questo aspetto molto importante dove spiritualità e nutrirsi sono fusi assieme. Da qui il titolo di Non solo pane vive l'uomo, dove il pane, che è un elemento sacro associabile al riso in Oriente, che è il centro di tutta l'alimentazione occidentale, viene reso, come durante l'Eucaristia cristiana, un elemento sacro, quindi un passaggio dal profano al sacro. 우리나라의 한식과 사찰 음식에 이 더울 때 삼복더위에 더위를 이기는 음식이 바로 칼국수입니다. 그래서 오늘 레스토랑에 같이 일하는 모든 셰프들 있는 데에서 칼국수를 반죽을 해서 바로 거기에 밀어서 칼로 숭덩숭 썰어서 미리 먼저 삶아서 야채의 꽁다리, 야채에 버리는 뿌리와 잘라진 부분을 채수를 내서 그 물에다가 직간장 넣고 소금 간하고 국수를 삶았습니다. 어찌 보면 한국의 칼국수이지만 한편으로는 파스타, 물 있는 파스타 굉장히 맛있습니다. La cucina per me mi segue da quando ero molto giovane, ma anche la religione. Io ho sempre praticato prima il mondo cristiano, poi quello buddista, anche buddista zen, e in seguito sono entrato nel mondo induista, ma dove il filo conduttore è sempre la spiritualità. La mia ricerca da sempre è stata di cercare di unire il mondo spirituale a quello più concreto, più materiale di una cucina, anche buona, anche molto. Ed raramente ho trovato persone che lo fanno in generale, perché o ci si occupa del tempio o ci si occupa del mondo, anche della relazione col mondo, creando anche cucine molto interessanti. Con la monaca ho proprio avuto questa unione, perché la monaca è una cuoca sicuramente straordinaria, con delle conoscenze anche diverse. Ho imparato tantissime cose vedendo come cucinava, come fermentava, come trasformava, però dove c'è sempre questo fondamento nel quale il cibo trasforma, il cibo rende migliori e il cibo deve essere una carezza verso le persone. Un aspetto che poi ho percepito molto in lei è che lei cucina con molto sentimento, quindi anche assaggiando poi i suoi piatti ho sentito questa forza profonda di un grande calore nei piatti. 이탈리아 오니 한 2012년도부터 슬로우푸드 때 왔습니다. 슬로우푸드 할 때 제가 바로공양 체험을 했습니다. 그럴 때에 한국에서 가지고 온 양념과 또 현지에서 나는 식재료로서 같이 콜라보해서 음식을 만들어 봤습니다. 이태리 음식 만든 적은 피자입니다. 피자는 아직도 생소하고 알지 못할 때 서울 명동에 가서 피자라는 것을 처음 먹어봤습니다. 세상에 이렇게 맛있는 음식이 있나 이렇게 해서 거기 때에 피자를 만들어 봤는데 그때 만든 피자는 우리가 먹지 않는 치즈와
또 양파 이런 게 있었습니다. 그래서 그 특이한 맛을 다시 한번 재현을 해서 만들어 봤습니다. 스님으로서 피자 만든 것은 제가 처음입니다. 그 피자는 한국인을 위한, 우리를 위한 양념의 피자였고, 이탈리아에서 직접 먹어본 피자는 또 새로운 맛이 있었습니다. 어떤 학교를 갔는데 그 학교에서 피자 도 만들고 파스타 만드는 것만 3, 4년을 걸리는 그러한 교육을 받고 있더라고요. 그래서 그 자리에서 저도 한번 바로 옆에서 반죽을 했습니다. 학생들 옆에서 칼국수를 썰어서 그냥 한번 데쳐가지고 토마토 소스 있는 거와 버물러서 파스타를 만들어 봤습니다. 그럴 때 같이 함께 있던 학생들과 같이 함께 간 우리 일행들이 정말 그 파스타가 세상에서 제일 맛있다고 했습니다. 그때가 기억이 납니다. Tra l'Italia e la Corea sicuramente ci sono tantissime differenze, sono due culture quasi agli antipodi. Ciò che distingue il buono dal meno buono sono dappertutto uguali, quindi quando si assaggia un piatto, che questo sia coreano, italiano o sudamericano, si capisce la maestria, la bravura di chi lo cucina e in modo innegabile può essere definito buono. E a me piace sempre andare a vedere quell'essenza, cioè andare a cogliere in chi trasforma la sua capacità di vedere oltre, cosa che la monaca coreana ha in modo molto preciso e molto intenso anche. No? Da un punto di vista della trasformazione degli ingredienti, il gioco della monaca è stato quello di utilizzare ingredienti italiani che poi però ha unito a suoi segreti, quindi a sue salse speciali che fa fermentare per anni, che davvero molto originali, che raccoglie nella foresta, quindi l'ha personalizzata. E io nella mia cucina faccio qualcosa di simile, perché con il piatto che ho preparato, in cui all'esterno c'era la panzanella italiana e all'interno i fagioli canadini col wasabi, anche lì un intento di unire culture diverse. Io mi porrei anche la domanda se le culture di luoghi diversi possono portare un miglioramento, un accrescimento della cultura del luogo, e la risposta è sì, per il semplice fatto che così come oggi la monaca ha preparato delle tagliatelle, si prepara la pasta in Italia da 1000 anni, ma anche da millenni e millenni c'è uno scambio tra i paesi. Se penso all'Italia, il pomodoro è una prefigurativa del 1500, prima non c'era, adesso tutto pomodoro in Italia, ma prima non esisteva. E dunque tutto si supporta con una cultura di scambio. Se non c'è uno scambio, la società diventa arida, invece se questo c'è, diventa luminosa come è stato luminoso l'incontro oggi con la monaca. 한국 문화원을 통해서 지금 함께 하고 있습니다. 세계적으로 많은 사람과 소통하고 하는 것은 다른 게 아닙니다. 저는 음식을 통해서 기후위기를 살려야 하고 자연 환경 보호를 해야 합니다. 그리고 무생명을 살려야 하고, 그리하면 내가 변화해야 합니다. 세계적인 어떠한 모든 유종 무종을 통해서 생명체에 있는 것은 다 나입니다. 그러니 함께 행복한 에너지 기운을 모으는 그러한 인연이 됐으면 합니다. 서로가 위안을 받고 위안을 주는 그런 인연이 됐으면 감사하겠습니다.